Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina podestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterne, e io eterno duro. Lasciate ogni speranza, voi che entrate. Queste parole di colore oscuro vi dio scritti al somo d'una porta, perché io, maestro, il senso l'orme è duro. E vedi a me, come persona corta, qui si conviene lasciare ogni sospetto, ogni eviltà conviene che qui sia morta. Noi siamo venuti al loco, ovi ti ho detto che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il vent dell'intelletto. E poi che la sua mano alla mia puose con lieto volto, ondio mi confortai, mi mise dentro le segrete cose. Quivi sospiri, pianti e alti guai risuonavano per l'aere senza stelle, perché io al cominciarne lagrimai. Diverse lingue, orribili fabelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte fioche, e suon di man con elle facevano un tumulto, in quals'aggira, sempre in quell'aura senza tempo tinta, come la rena quando turbospira.